Vance angler! Left please! Left! Left! It's the Wilson! It's the Wilson! This way please! To your left please! Justin! Left please! Please! Look at me! Look at me! In the middle! Madalina! Madalina qua sopra! Davanti, davanti, davanti! Davanti! Carolina! Carolina! A sinistra! Davanti! Siete troppi! Left please! Left! Left! Safari! Sinistra! Alaria di qua sinistra, tutte e due! Anche qua sopra da me Eccomi Da questa parte a sinistra Brando eccomi qua di qua, grazie Brando, Brando qui da me Guarda, va a sinistra A ancora, va a sinistra